sul nuovo DPCM parlano della conferma del coprifuoco anche a Natale, nessuna deroga per sci e ristoranti. Il governatore chiede a Roma una decisione unitaria e chiara sugli assembramenti. Il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, affronta la questione dell'orario della messa di Natale. Rivolgendosi a Boccia dice: non servono consigli da chi non ha studi in materia. Incendio nel primo pomeriggio a Cazzago di Pianiga, sul posto 18 vigili del fuoco con autobotte e autopompa per spegnere le fiamme, nessuna persona è rimasta ferita. Con un'asta di metallo ha distrutto mobili, computer e rubato denaro nella biglietteria della stazione di Santa Lucia, fermato dalla Polfer, un ventenne è stato arrestato. La giornata di domani sarà caratterizzata dal maltempo e a Venezia si prevede un picco di marea di 130 cm. Il Mose potrebbe sollevarsi ancora. Venezia continua a perdere abitanti, il coronavirus non ha fermato l'esodo, ma c'è anche chi non si arrende. Il Covid non ferma la voglia di tradizione, torna anche quest'anno la nostra rubrica Il tuo presepe, manderemo in onda i video che ci invierete su WhatsApp. Buonasera e ben ritrovati dalla redazione di Venezia. Dunque questi i titoli di oggi, lo avete sentito, giornata con il più alto tasso di mortalità di questa seconda ondata in Veneto. È il dato più significativo emerso nel punto stampa del presidente Zaia, che ha parlato di quanto discusso oggi tra regioni e governo in vista del prossimo DPCM. Altro record negativo sul fronte decessi in Veneto, dove nelle ultime 24 ore sono 107 le persone che hanno perso la vita. Un dato che si inserisce in un'analisi più ampia dell'epidemia, che ha raggiunto la parte alta della curva, con un quarto dei positivi sui tamponi rispetto a marzo, ma con 700 pazienti in area non critica in più rispetto alla scorsa primavera. Questo perché ci sono gli assembramenti, vero veicolo di contagio, spiega Zaia, che sottolinea come il tema sia entrato nella videoconferenza di questa mattina tra Regioni e Ministro Boccia. E su questo fronte proprio il governatore ha portato avanti una richiesta al governo. Inutile che ci concentriamo sulla pista da sci, sul teatro o sul cinema. Decidiamo che l'assembramento è un problema, normate sull'assembramento. Sarà inevitabile che il gestore del teatro ti dica: ma scusa, io sono chiuso e c'è la piazza della mia città che è gremita di persone. Allora, ho chiesto che la norma, che ci sia una norma che abbia una ricaduta che sia perequativa. C'è bisogno di un nuovo patto sociale sul Covid, di un senso di responsabilità dei cittadini, perché non si può continuare fino ad aprile con DPCM e ordinanze. Torna a ribadire Zaia che il governo ha avanzato un'istanza precisa. Campagne di informazione per ristabilire i collegamenti con i cittadini. Il cittadino deve capire che questo percorso lo dobbiamo fare assieme, se no ci facciamo tanto male. Non moriremo di Covid, ma moriremo di altre patologie perché non riusciamo a prevenirle o peggio ancora a intervenire per tempo nel curarle. Zaia ha poi chiesto all'esecutivo che i ristori al Veneto dovrebbero spettare 19 milioni dei 250 previsti per attività penalizzate dalle ordinanze regionali siano una certezza. Ed emergono indiscrezioni sui contenuti del nuovo DPCM che dovrebbe restare in vigore fino al 10 gennaio. Il coprifuoco dovrebbe restare alle ore 22 anche a Natale e Capodanno. Bar e ristoranti chiuderanno alle 18 pure nelle regioni gialle. Potrebbero essere chiusi dal 20 dicembre alberghi e resort in montagna. E a proposito di stagione invernale, nella riunione odierna è stato affrontato il tema degli impianti da sci, auspicando un coordinamento a livello europeo. Il ministro Boccia dice che Premier sta lavorando affinché tutti chiudano e non penso che abbiamo tutto questo potere d'acquisto. E nel prossimo DPCM potrebbe essere previsto l'intervento dei prefetti sui territori per gestire il trasporto pubblico in vista della riapertura delle scuole. Qui a noi non serve il prefetto, gli altri facciano quello che vogliono. Cioè, cosa volete mettere in dubbio? L'efficienza della regione, il lavoro dell'assessore De Berti rispetto ai trasporti. Ed ora il bollettino regionale. Nelle ultime 12 ore sono 286 le persone contagiate nel veneziano, nel Veneto sono 2474, per quanto riguarda i decessi a Venezia sono 8 nelle ultime 12 ore. La situazione nel veneziano non è rosea dal punto di vista dei contagi. Il direttore generale dell'ULSS 3 Dalben si appella alla responsabilità dei cittadini.
16.314 positivi registrati finora, 8.146 gli attuali, cui si sommano 10.057 contatti in isolamento, 380 ricoveri, di cui 41 in terapia intensiva, 544 decessi dall'inizio della pandemia. Sono i numeri diffusi dall'ULSS-3 che fotografano la situazione nel veneziano e che portano il direttore generale Dalben a rilanciare un appello alla responsabilità. Ogni giorno riscontriamo 300-400 positività che portano naturalmente a decine di ricoveri. Dobbiamo assolutamente metterci tutta la nostra buona volontà, tutto il nostro senso civico per invertire questa tendenza. Ricordiamo che a fronte di positività ci sono sempre dei ricoveri ospedalieri che vanno ad occupare posti che possono essere usati per persone che ne hanno veramente bisogno. Forte anche la pressione dei nuovi contagi anche sul lavoro dei sanitari nel territorio, 27 nella sola giornata di lunedì. E poi ci sono le case di riposo. Una situazione direi importante. Abbiamo attualmente 310 ospiti positivi e 168 operatori. Abbiamo raggiunto per quanto riguarda gli ospiti le positività della prima ondata, mentre per quanto riguarda gli operatori stiamo superando le positività. Quindi è una situazione che va attenzionata, che attenzioniamo ogni giorno, con contatti continui e costanti con le case di riposo, con le direzioni, attraverso i nostri medici coordinatori, e che portano a degli incontri poi settimanali con le direzioni delle case di riposo da parte dell'azienda. Quindi una presenza importante, costante, ma anche qui c'è la necessità veramente di capire come quando il virus entra nelle case di riposo faccia veramente dei disastri. Il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, è intervenuto nella trasmissione Ring, ha affrontato la questione dell'orario della messa di Natale rivolgendosi al ministro Boccia. Che i ministri si concentrino su quello che è il loro dovere e non si preoccupino tanto dell'ora in cui è nato, sarebbe nato Gesù bambino, perché la celebrazione liturgica non ha mai inteso intercettare l'ora della nascita di Gesù. La cosa fa anche abbastanza sorridere. Pungente e diretto, ma con la pacatezza che da sempre lo contraddistingue, il patriarca di Venezia è intervenuto nella trasmissione Ring affrontando le tematiche attuali. In primis la polemica sull'orario della messa di Natale sollevata dal ministro Boccia con una battuta per molti fedeli infelice. Non è un problema quello che ha agitato o ha cercato di risolvere il ministro Boccia. Noi vogliamo obbedire alla legge come dei buoni cittadini, che però, ripeto, hanno anche la maturità di comprendere come gestire loro le celebrazioni e senza aver bisogno di consigli teologici di chi magari è meno attrezzato come studi in materia. Moraglia si sofferma poi sul dibattito che negli ultimi mesi ha coinvolto decine di virologi. Abbiamo bisogno di sicurezza, però molte volte stiamo assistendo in questi mesi a delle diatribe, a dei combattimenti tra i virologi che dicono tutto e il contrario di tutto, si delegittimano certe volte, più volte al giorno, con teorie, opinioni, ipotesi. Ecco, tutto questo non fa bene alla nostra gente. Di qui un messaggio anche al mondo politico. La fretta non è mai una buona consigliera e i vaccini hanno bisogno di essere testati e di essere sicuri. Anche chi non fa politica ha bisogno di una politica buona, di una politica diversa da quella che noi vediamo attualmente. Chi governa, al di là della coalizione che rappresenta, deve essere capace di dare una linea unitaria e non essere in dubbio o litigioso, in contrasto.
Oggi la Giunta regionale ha deliberato di posticipare l'avvio dei saldi al 30 gennaio 2021, consentendo al tempo stesso in via straordinaria e in deroga alla normativa regionale lo svolgimento delle vendite promozionali nei 30 giorni antecedenti alle vendite di fine stagione. Come già per i saldi estivi, commenta l'assessore regionale allo sviluppo economico ed energia Roberto Marcato, che ha proposto la delibera, abbiamo accolto la richiesta della maggior parte delle associazioni di categoria di posticipare i saldi. Si tratta di sostenere in concreto la ripresa del commercio al dettaglio, che in tempi di pandemia sta vedendo prevalere il commercio online. Fa discutere l'emendamento alla manovra di bilancio che introdurrebbe una sorta di patrimoniale, un'imposta sui grandi patrimoni a partire da una base imponibile di 500.000 euro. Questo è il tema del sondaggio di questa sera, il quesito al quale quindi vi chiediamo di rispondere: tasse patrimoniali sopra i 500.000 euro? Se volete rispondere sì, dovete comporre il numero 0422162691, se invece volete rispondere no, lo 0422162690. L'esito di questo sondaggio nel corso della nostra trasmissione in prima serata Ring. Prima 120, poi 130 previsioni in rialzo per l'acqua alta domani a Venezia, le due perturbazioni in arrivo sull'Adriatico. L'ultimo bollettino ha visto il dato a 130 centimetri probabili alle 10:45. Il provveditore Zincone ha fatto sapere che, visto il picco, si solleveranno le barriere del Mose. Saranno attesi forti venti di bora. Per la città di Chioggia si prevedono 15-20 centimetri in più. Ed il Comune di Venezia continua a perdere abitanti. Il coronavirus non ha certo fermato un esodo che nessuno dà l'intenzione di voler arrestare, ma c'è anche chi non si arrende. Dicono che col Covid a Venezia si sia fermato tutto. Non è vero. C'è almeno una cosa che continua, con una costanza che rappresenterebbe un allarme all'ordine del giorno in qualsiasi società dimostrasse un minimo di sensibilità e amor proprio per se stessa: lo spopolamento. Da 12 anni Matteo Secchi di Venezia.com aggiorna con lo scrupolo del notaio il dramma della sua città. Nel cuore di Venezia, in una farmacia di San Bortolo, un contabitanti racconta con la freddezza dei numeri la lenta e inesorabile scomparsa di 1600 anni di storia. Il dato è sempre all'ingiù, è una parabola discendente ormai che non ha nessun cambiamento, va sempre giù. Ogni tanto c'è qualche piccolo rimbalzetto all'insù, ma è irrilevante. Il dato è aggiornato, 51.349. Negli ultimi giorni Venezia ha perso altri 14 abitanti. Il conto abitanti è un monumento all'indolenza di una classe politica per la quale è facile prevedere che, passato il Covid, l'unico impegno sarà dibattere se aprire o meno l'ennesimo albergo. Non credo sia molto simpatico al palazzo, perché inchioda alle responsabilità di queste ultime classi politiche degli ultimi 30-40 anni, che hanno fatto ben poco per la residenzialità e per bloccare l'esodo da Venezia. Anche Mestre, per esempio, perde abitanti, il comune di Venezia perde abitanti, non è solo Venezia che perde abitanti, un territorio che perde abitanti sta male. All'epoca del referendum per la creazione di 2 amministrazioni dedicate a Laguna d'Entroterra, i contrari sostenevano che una divisione in 2 comuni avrebbe reso Verona città più popolosa del Veneto, spostando lì il capoluogo di regione. Quanto valesse l'obiezione lo si è visto appena un mese dopo, quando a gennaio il comune di Verona ha superato per abitanti l'intero comune di Venezia. Anche Mestre e Marghera perdono residenti. È un'intera classe politica che si deve assumere la responsabilità e deve fare qualcosa. Mestre perde più abitanti di Venezia? Mestre perde più abitanti di Venezia, sì, ne perde negli ultimi anni, ne ha perso 30.000 secondo i nostri dati. Da 12 anni ospita nella vetrina della sua farmacia a 2 passi dal ponte di Rialto il contapersone che testimonia l'esodo da Venezia.
Tra i servizi che sono richiesti ad una farmacia, generalmente non rientra quello di stimolare la coscienza di una città, ma davanti a un problema serio come lo spopolamento di Venezia, Andrea Morelli non ci ha pensato due volte a mettere a disposizione la propria vetrina per un conto abitanti che dal 2008 ad oggi è diventato un simbolo. Numerevoli sono state le testate giornalistiche e anche le televisioni non solo nazionali ma anche estere, anzi forse la sensibilità straniera è stata anche maggiore. A Venezia però il contapersone di Venezia.com nella farmacia di San Bortolo non ha entusiasmato proprio tutti. D'altronde racconta una verità che non piace a nessuno, la degradazione di una città che da capitale europea si è ridotta a cittadina turistica. Un 1% sì, mi ha detto ma come, il contamorti l'ha chiamato, invece no, insomma è stato mettere un dito nella piaga, sì. Il comune inizialmente si è anche un pochino preoccupato, tant'è che abbiamo messo e indicato che è attraverso il sito dell'anagrafe del comune che si desume il numero degli abitanti. Aver barattato case per alberghi e abitanti per turisti ha evidentemente cambiato le cose anche per le farmacie. Le farmacie sono più di 30, parlo di Venezia centro storico, e la popolazione era di circa 180.000 abitanti quando queste servivano soltanto la popolazione e un turismo che chiaramente non era preponderante. Ed è così che perlomeno finché anche l'entroterra non ha iniziato a perdere residenti, per un certo periodo si è assistito anche all'esodo delle farmacie. 3 farmacie da Venezia sono state trasferite in terraferma, una era proprio qui vicino, la Testa d'Oro, una farmacia storica che si è trasferita in quartiere Pertini a Mestre. Le altre 2, una a Zelarino e un'altra nella zona di Cassavio, però parlo degli anni 95 circa. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, rimanete con noi. Rieccoci nuovamente in studio, siamo alla cronaca. Gli agenti della Polfer hanno arrestato un 20enne che si è presentato nella biglietteria della stazione di Santa Lucia a Venezia chiedendo denaro agli operatori e poi di fronte al loro rifiuto ha dato in escandescenza staccando un'asta di metallo da uno dei pannelli informativi, iniziando a colpire violentemente i suppellettili e a rovesciare i monitor dei computer, poi ha rubato del denaro. All'arrivo della polizia ha cercato di scappare senza riuscirci. Davanti al giudice è stato condannato a 2 anni e 1 mese di reclusione e accompagnato in carcere. Eternit rifiuti abbandonati nel porto di Chioggia. La Guardia di Finanza ha sequestrato un enorme capannone. I militari del reparto operativo aeronavale della Guardia di Finanza di Venezia hanno sequestrato un capannone di 2.700 metri quadri con coperture in amianto in stato di degrado nell'area portuale di Chioggia. Le fiamme gialle hanno perlustrato la zona dall'alto in elicottero prima di intervenire insieme ai tecnici dell'ARPAV. Da subito hanno notato il cattivo stato di conservazione della copertura in Eternit, quindi hanno prelevato i campioni necessari. All'interno del capannone, adibito a deposito, è stato trovato un ingente quantitativo di rifiuti abbandonati di vario tipo, alcuni di natura pericolosa. L'edificio, di proprietà di una società privata, è stato quindi sequestrato e il rappresentante legale denunciato. I campioni prelevati sono in laboratorio per le analisi che determineranno la pericolosità del materiale d'amianto, reso volatile dalle intemperie e dalla mancanza di adeguata conservazione che comporterà un intervento di rapida bonifica. Molti danni ma per fortuna nessun ferito per un incendio a Cazzago di Pianiga. L'incendio ha provocato una densa colonna di fumo scuro visibile a parecchi chilometri di distanza. Fortunatamente non ci sono stati feriti, ma i danni sono ingenti per un'abitazione di Cazzago di Pianiga. Il rogo si è sviluppato in un deposito attrezzi agricoli attorno alle 15, per poi estendersi all'abitazione vicina, una cosiddetta casa ecologica. Le fiamme hanno dapprima avvolto una parte delle pareti per poi raggiungere il tetto dove si trovava un impianto fotovoltaico. I vigili del fuoco sono intervenuti da Mira e da Mestre con 2 autobotti, un'autoscala e 18 operatori col funzionario di guardia. Le operazioni di spegnimento sono durate almeno un paio d'ore, altrettante poi per sincerarsi che non fossero rimasti attivi dei focolai.
Torna anche quest'anno la nostra rubrica, il tuo presepe, quest'anno inevitabilmente particolare. Il Covid ci impedisce di venire nelle vostre case e allora sarete voi a trasformarvi in speciali reporter. Manderemo in onda i video che ci invierete via WhatsApp. Una vicinanza tutta virtuale per dirvi che ci saremo anche e soprattutto in quest'anno particolare, rinnovando la consuetudine di mandare in onda i vostri presepi. Non potremo venire a casa vostra, ma accoglieremo e trasmetteremo ogni sera nei nostri telegiornali tutte le vostre creazioni legate alla Natività. Potrete inviarci video fatti semplicemente col vostro cellulare su WhatsApp al numero 351 175 5340. Ci raccomandiamo che i filmati siano della durata di almeno 20 secondi e le riprese fatte in orizzontale. Potete anche registrare i vostri auguri, la descrizione del vostro presepe, simbolo di religiosità che racconta l'impegno delle famiglie e che mai come quest'anno sarà vissuto in raccoglimento e intimità, ripristinando l'essenza e il valore che trasmette da più di 2000 anni. Vi ricordo questa sera in prima serata la nostra trasmissione Ring, ospiti Enrico Zanetti, ex vice ministro dell'economia, Marco Bonet, Corriere del Veneto, Alberto Villanova della Lega, Arturo Lorenzoni, Alessandro Gennari del Movimento 5 Stelle e Mario Conte, sindaco di Treviso. E questa era la nostra ultima notizia. Da Venezia è davvero tutto, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito, arrivederci. Benvenuti al meteo. Vortice sull'Italia, condizioni di maltempo al nord-est, anche intenso e clima piuttosto rigido. Il dettaglio di mercoledì 2 dicembre. Sul Veneto sarà una giornata con un tempo spiccatamente instabile, come detto il clima sarà freddo, cielo molto nuvoloso con precipitazioni diffuse dappertutto, neve oltre i 600-800 metri sulle prealpi, in pianura però non saranno totalmente da escludere debolissimi fiocchi di neve mista a pioggia, forte vento di bora. Vediamo anche le temperature minime tra -1 e 2 gradi, valori massimi compresi invece tra i 3 e i 5 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo tutto sommato lo stesso scenario con precipitazioni diffuse, vedete, localmente anche di forte intensità. Sulle Alpi deboli nevicate a partire dal pomeriggio. Temperature minime fino a 1 grado, massime sui 3-5 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, andrà meglio al mattino, poi peggiorerà con rovesci ovunque, deboli nevicate sulle Alpi. Temperature minime intorno allo 0 e -3 gradi, massime fino ai 5 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.